risplenda la vostra luce davanti agli uomini, perché vedano le vostre opere buone e rendano gloria al Padre vostro. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse alla folla: nessuno accende una lampada e la copre con un vaso o la mette sotto un letto, ma la pone su un candelabro, perché chi entra veda la luce. Non c'è nulla di segreto che non sia manifestato, nulla di nascosto che non sia conosciuto e venga in piena luce. Fate attenzione dunque come ascoltate, perché a chi ha sarà dato, ma a chi non ha sarà tolto anche ciò che crede di avere. Parola del Signore. Fratelli e sorelle, parler en français. Braćo i sestre, govorit ću francusku. Stasera parlo francese. Nous sommes réunis aujourd'hui très nombreux. Danas smo se okupili Oggi siamo radunati così numerosi La grande famille Medjugorjene. i mi e predstavljamo noi rappresentiamo una grande famiglia di Medjugorje. Dispersés dans le monde entier. ta je obitelj. Questa famiglia è dispersa in tutto il mondo. Jeudi passé, je suis allé à Vienne, en Autriche, pour participer à la soirée Medjugorjene à la cathédrale Saint-Étienne. Prošlog četvrtka bio sam Giovedì scorso ero a Vienna dove ho partecipato alla serata di preghiera di Medjugorje nella cattedrale di Santo Stefano. Comme notre église, mais la cathédrale plusieurs fois plus grande. Katedrala je bila La cattedrale era strapiena come è strapiena nostra chiesa, solo che la cattedrale è molto più grande di questa chiesa. Dans la famille medjugorjene dans le monde, nous avons une grande responsabilité. i kao međugorska E come la famiglia di Medjugorje in tutto il mondo, noi abbiamo grande responsabilità. Une de ces responsabilités, c'est la connaissance de l'Écriture sainte, de la parole de Dieu, qui constitue un des 5 cailloux de Medjugorje. jedna od tih odgovora Una di queste responsabilità è conoscenza della Sacra Scrittura. E questo è uno di 5 pietre di Medjugorje. Chaque jour, la table de la parole de Dieu est couverte et bien remplie. svaki dan Ogni giorno la mensa della parola del Signore è posta qui ed è strapiena. Pure boisson de notre cœur. ta Božja riječ Questa parola di Dio è cibo per nostro cuore. Les lectures quotidiennes de la messe, vous verrez qu'elle correspond toujours avec la situation existentielle de chacun et chacune. ako pratite sva Se ogni giorno seguite le letture potete vedere che sempre rispondo alla situazione esistenziale di ciascuno di noi. La lumière qui éclaire vos ténèbres. i tu ćete naći E qui troverete la luce che illumina la vostra tenebra, la luce che fa vedere la via. Que Jésus dit à propos de cette lumière, qu'une fois la lampe allumée,
il faut qu'elle soit mise sur lampadaire pour que ceux qui entrent voient la lumière. I zato se ne čudi Per questo noi non ci miriamo, perché Gesù dice quando una volta si accende la lampada bisogna metterla in un posto visibile così che tutti coloro che entrano possono vedere la luce. Da dove viene questa luce? Utilisé plus que 600 fois. u Svetoj Nella Sacra Scrittura la parola luce viene usata oltre 600 volte. L'évangéliste et apôtre Saint Jean de la lumière. a evangelist Evangelista San Giovanni è teologo della luce. Et comment se comporter avec cette lumière. i on nam objašnjava Lui ci spiega da dove viene la luce e come comportarsi con la luce. Prologue de son évangile, il dit que c'est par lui, par Dieu, tout est venu à l'existence et rien de ce qui s'est fait ne s'est fait sans lui. u prologu svetoga Ivana Evanđelja Nel Vangelo di San Giovanni dice che per la parola di Dio tutto viene creato, senza di essa nulla viene creato, in essa era la luce e la vita per gli uomini era la luce. En lui était la vie et la vie était la lumière des hommes. i u toj Božjoj riječi In questa parola di Dio che è Gesù Cristo è la luce e la vita per gli uomini è la luce. Brille dans les ténèbres ne l'ont pas arrêté. I Ivan dodaje Giovanni aggiunge la luce splende nelle tenebre, ma le tenebre non l'hanno accolta. De Dieu plus forte que la ténèbre. mi shvaćamo da je Noi comprendiamo che la luce del Signore è molto più forte della tenebra. Cette vie qui est la lumière est plus forte que la mort. i to svjetlo E questa luce che è la vita è più forte della morte. Et alors, il faut bien comprendre que cette lumière qui nous éclaire éclaire aussi notre relation entre nous et Dieu, entre Dieu et nous. i treba isto tako E poi bisogna comprendere bene che questa luce che ci illumina anche il nostro rapporto tra noi e Dio e tra Dio e noi. C'est la plus importante de la vie. i taj odnos je Questo rapporto è più importante della nostra vita. Plus importante. Pourquoi? Parce que c'est une relation qui nous fait vivre. zašto najvažniji zato što je to Perché questo è il rapporto che ci dà la vita. Ce que nous sommes, od njega živimo i on nam Viviamo da esso e ci fa vedere chi siamo, quand nous vivons, pokazuje nam za ci fa vedere perché viviamo, on nous montre que le but de notre vie, pokazuje nam ci fa vedere scopo della nostra vita e ci dice perché viviamo. une relation avec Dieu est la clé de nos relations avec les autres. i taj odnos s Bogom Questo rapporto con Dio è la chiave dei nostri rapporti con gli altri. Les relations avec nos prochains soient plus correctes. što je naš odnos s Bogom snažniji Più forte è il nostro rapporto con Dio, più giusti sono i nostri rapporti con il prossimo, Avec ceux qui habitent ailleurs. s onima koji su s nama con coloro che con noi vivono la stessa casa, con coloro che vivono al di fuori della casa. Les relations avec Dieu sont perdues. i oni koji prekinu taj odnos Coloro che interrompono questo rapporto con Dio sono persi. Ne savent pas d'où viennent-ils, où vont-ils et qu'est-ce qu'ils doivent faire. to su ljudi Questi sono gli uomini che non sanno da dove vengono, dove vanno e cosa fanno. Dans les ténèbres, ronjeni u taj Loro sono immersi nella tenebra. la tristesse, d'où la dépression, d'où l'inquiétude, d'où provient aussi le drame de la vie. odatle Da dove viene la tristezza, la depressione, la tristezza addirittura alla fine della vita. Que nous devons puiser, voir à chaque instant.
Ta svjetlost je Questa luce è così importante che da essa in ogni momento dobbiamo prendere le cose giuste. par cette lumière de Dieu, plus nous rayonnons autour de nous. i što nas više osvjetljava, Più siamo illuminati da questa luce del Signore, più illuminiamo attorno a noi. Sur lequel il y a la lumière et qui éclaire notre entourage à partir de notre cœur. postajemo ta lampa Noi dividiamo questa lampada su quale c'è la lampada che illumina tutto attorno a noi. Jésus a dit, je suis la lumière du monde. Il a dit ça aux apôtres. Isus kaže, ja Gesù dice, io sono la luce del mondo, questo ha detto agli apostoli. Celui qui marche pendant le jour ne trébuche pas parce qu'il voit la lumière de ce monde. onaj koji hoda u Colui che cammina nella tenebra non inciampa perché lui è la luce di questo mondo. Pendant la nuit trébuche parce que la lumière n'est pas en lui. a onaj koji E colui che cammina nella tenebra inciampa perché lui non ha luce in sé. Et alors, Jésus dit, ce sont ses paroles, ce n'est pas n'importe qui parle. Isus kaže, ovo Gesù dice, queste sono sue parole, questo non dice chiunque. Lumière. on kaže, Lui dice, camminate finché siete nella luce, mrak ne, così che la tenebra non vi ferma. Ne sait pas où il va. onaj tko hodi u Colui che cammina nella tenebra, lui non sa dove va, Et alors, dove sta andando. aujourd'hui, cette lumière, Dieu, nous montre un catalogue de ce que nous devons faire. i ta Božja svjetlost Questa luce del Signore oggi nelle letture ci dà l'elenco di quello che dobbiamo fare, Lumière qui est la lumière de l'amour. kako da oko sebe širi come attorno a noi illuminare questa luce che è la luce d'amore. Al primo posto, Bienfait à qui tu le dois quand ce geste est à ta portée. ne odbij dobročin non rinunciare il bene che puoi fare se questo tu puoi fare. Nous ne pouvons rien donner. Nous pouvons toujours donner quelque chose. često kažemo ma Noi spesso diciamo io non posso dare nulla, ma sempre possiamo dare qualcosa. Une aide, une parole, la prière, et même le jeûne en intention de quelqu'un. bilo to nešto mati Sia che si tratta di qualcosa di concreto, le cose materiali o magari un gesto, una parola o magari digiuno per qualcuno. Noi possiamo dare la luce. À ton prochain, va-t'en, tu reviendras, je donnerai demain, alors que tu as de quoi. nemoj reći svom Non dire al tuo prossimo vai e torna domani se tu hai qualcosa da dargli adesso, Aide celui qui donne rapidement. Bog voli onoga perché Dio ama colui che dà subito. Ensuite, comment disperser la Poi autour de nous. kako možemo širiti come possiamo illuminare la luce attorno a noi? Prochain, alors tu vis sans méfiance auprès de toi. ne snuj Non tramare il male contro il tuo prossimo mentre egli dimora fiducioso presso di te. La nécessité de vivre en confiance. naglašavam potrebu Sottolineo il bisogno di vivere nella fiducia. Qui se forme pendant longtemps de notre expérience avec cette personne. imati povjerenja u Nella fiducia di qualcuno. Questo è frutto di una lunga conoscenza di questa persona. Nous perdons la confiance. I ako zloupotrebimo neće Se noi malusiamo la fiducia di qualcuno, allora la perdiamo. La confiance, c'est un longtemps. La perdre, ça se fait très vite. steći neće povjerenje jer Acquistare la fiducia di qualcuno è una cosa che si fa a lungo tempo, invece perdere la fiducia di qualcuno si fa in un attimo. À qui ne t'a pas fait de mal. ne traži bes Non litigare senza motivo con nessuno se non ti ha fatto nulla di male. De ne pas susciter des querelles inutiles.
To je bitno, ne Questo è importante, non provocare le dispute per niente, zbog svojeg egoizma, per colpa del proprio egoismo, mancanza di fiducia, des idées fausses sur quelqu'un, par exemple. svojim pogrešnim idejama. con le proprie idee o presunzioni di qualcuno. Pas ce procédé. I nemoj zaviditi Non invidiare l'uomo violento e non irritarti per tutti i suoi successi. Notre régime fort, combatif, mais ces violents font la préjudice aux autres. koji puta se divimo A volte noi ammiriamo le persone che sono violenti, forti, ma loro fanno tanto male al prossimo. A horreur des gens tortueux, il aime les gens simples. Gospodin Signore ha in orrore il perverso, mentre ama persone semplici. Chers amis, que nous pouvons être la source de lumière si nous poursuivons au moins ces indications qui sont ici écrites dans la lecture du livre de Proverbes. I vidite, možemo biti sigurni Noi possiamo essere la luce se seguiamo almeno questi insegnamenti che oggi abbiamo letto dal libro dei Proverbi. En communion avec une grande famille qui s'appelle l'œuvre Aide à l'Église en détresse. Danas ovu misu slavimo u Oggi questa Santa Messa celebriamo in unione con un'organizzazione che si chiama l'aiuto nella Chiesa nel bisogno. Questo è pure una grande famiglia. En allemand Kirche in Not. C'est une grande œuvre qui justement s'occupe de la détresse de l'Église qui a besoin d'aide. To je poznato i Questo è conosciuto anche in inglese Cecenide, in tedesco Kirchennud, è un'organizzazione che aiuta le chiese che sono nelle difficoltà. Non seulement par ceux qui de l'extérieur qui nous attaquent, qui nous persécutent, qui tuent les fidèles dans le monde entier. Le christianisme, c'est la religion la plus persécutée aujourd'hui. i naša je crkva La nostra Chiesa è in pericolo non solo dall'esterno a causa delle persecuzioni, ma il cristianesimo è oggi la religione più perseverata nel mondo. Perseguita. Ma c'è un'altra difficoltà, cioè la crisi interiore della Chiesa, koja dolazi zbog nevjere. Quella crisi viene per la mancanza della fede dei laici, dei sacerdoti e dei vescovi. Cioè sono coloro che hanno perso la luce lungo il loro cammino. Si permettono delle opere che sono un grande peccato. Najveći grijeh Il più grande peccato dei laici è l'apostasia. Les gens vivent comme si Dieu n'existait pas. Papa Ivan Pavao Papa Giovanni Paolo II e Benedetto XVI dicevano: gli uomini vivono come se Dio non esistesse. Sous l'éclairage de la source de la lumière, ils sont le ténèbre. ako nisu osvijetli Se loro non sono illuminati da una vera luce, allora sono nella tenebra. Et pour nous aussi, un défi, une opportunité de retourner, revivre l'authenticité de l'Église. i ta nevolja u kojoj E questa difficoltà nella quale si è la Chiesa, però è una sfida, ma è anche la possibilità di ritornare a quella vera e autentica Chiesa. Constituée de cellules.
Voi sapete che l'opera umana, cioè che il corpo dell'uomo è creato dalle cellule. Cellule sono quelle che creano il nostro corpo. Du corps mystique du Christ. E ciascuno di noi, ogni fedele, è una cellula nel mistico corpo di Cristo. Ce corps mystique de Jésus qui immergeait dans l'humanité. E noi facciamo questo corpo mistico di Cristo, quel corpo che è immerso nell'umanità. Voi sapete anche che un cancro inizia a crescere dentro piccole cellule. Se queste cellule sono sane, sano pure il corpo. Le corps mystique du Christ sain, qui se développe, qui vive la plénitude de vie. Allora, siamo noi quelle vere cellule del corpo mistico di Cristo, ma quelle cellule che vivono la pienezza della vita. La Chiesa di Gesù Cristo è una famiglia universale, la famiglia che è in tutto il mondo. De cette universalité de l'Église. Medjugorje è diventata un'immagine di questa universalità della Chiesa. Qui arrive ici provient au moins une centaine de pays. Io penso che i pellegrini che vengono qui vengono da più o meno 100 paesi del mondo. Abbiamo avuto benissimo il Festival dei Giovani ad agosto. Sont venus de jeunes de 72 pays du monde. E qui erano i giovani da 72 paesi del mondo. Notre famille medjugorjienne se disperse aussi dans cette Église universelle et qu'elle soit présente partout dans le monde. E così la nostra Medjugorje deve divulgarsi in tutto il mondo per essere presente in tutto il mondo. Notre Reine, notre Mère, la Sainte Mère de Dieu, nous conduit sur le chemin de la lumière. La nostra regina, nostra madre è nostra guida e ci porta lungo questa via della luce. È proprio vicino a ciascuno di noi. Elle nous donne des indications comment faire en nous envoyant au Christ. Lei ci segue da vicino, ci dice cosa fare, ci manda verso Cristo. Toucher cette spiritualité de Marie en adorant, vénérant sa statue, une devant l'église ici, en montant à Križevac où le Christ a donné sa vie pour nous, et en vénérant aussi la statue du Christ ressuscité. E voi potete esprimere questa devozione mariana quando voi pregate davanti alla chiesa dove c'è la statua, quando andate su Cristo dove è Gesù che è morto per noi, quando pregate davanti a Cristo risorto, e se scendiamo nel fonte della chiesa, la chiesa che è nata da Cristo, Transpercé de son corps, quella che è nata dal suo fianco trafitto, qui est né du deuxième Adam. Oui? e vediamo che la Chiesa, questa nuova Eva, nata dal nuovo Adamo. La personnification de la nouvelle Ève, c'est la Sainte Vierge Marie qui est mère de l'Église. La personificazione della nuova Eva è la Beata Vergine Maria, che è la madre della Chiesa. C'est Jésus qui est la tête de l'Église. Il nuovo Adamo è Gesù Cristo, che è capo della Chiesa. Siamo fieri perché siamo cristiani. De la vie. Scendiamo fino a sorgente della luce e della vita. Così noi aiutiamo la Chiesa che è nella crisi.
renouvellement de l'Église, disons, ressuscitation de l'Église s'est fait. A Medjugorje je postalo Medjugorje è diventato un luogo dove avviene questo rinnovo della Chiesa, questa risurrezione della Chiesa. Ce chemin lumineux et poursuivons la voix du Seigneur qui nous appelle et qui ne s'était jamais. Amen. I nastavimo tim E continuiamo a camminare lungo questa via della luce, seguiamo il Signore che non sta mai zitto. Amen. Ostanimo nekoliko trenutaka u Rimaniamo qualche momento in silenzio ringraziando il Signore per sua presenza nella parola della vita.